Ciao ragazzi e benvenuti su un nuovo video, sono Enrico Pieri e sono da solo. E oggi vi presenteremo un pack che mi è appena arrivato, che si tratta di un DVD tema Gardaland, tema 40 anni 2015, è un DVD. Allora, ho censurato ovviamente gli indizi perché sennò non potete fare il video. Apriamo adesso l'unboxing. Mi è venuto 5 euro, allora 2 euro con la spedizione di 3 euro. Adesso apriamolo, che dura poco sto video. Dopo magari il prossimo video lo proviamo. Si vede. Allora, c'è The Rock! dove The Rock? Allora, qua abbiamo allora un negozio di articoli che mi ha venduto il DVD. Allora, questo qui, magari se ci volete andare andateci pure. Guarda, neanche, non chiamate perché come sapete come dire, capite che non posso chiamare perché dovete solamente avere questo indirizzo. Che vendiamo anche, vabbè, abbiamo giochi vari, libri, fumetti. Ragazzi, questo è il DVD. Dica, porca troia, che è successo? Oh, perché no, scusate per la bestemmia. Comunque, raga, mi è appena arrivato il DVD. L'ho aperto. Raga, 2 dischi. Due dischi. Cioè, vabbè, ovviamente il DVD, poi è del 2009. Ha un DVD del 2009. Cioè, vabbè, meglio, dai. DVD anche del 2009 ci sta anche. Comunque, raga, che figata. Allora, vi mostro un po' tutto. Cioè, pressiamolo, allora, buttiamolo via. Tieni, butta via anche questo coso che non serve più a niente. Allora, è il DVD, allora, viene preso con scritto le più belle immagini della nostra storia. Contiene presemolo, vabbè, quello nuovo con tutti i vecchi momenti. Vabbè, la copertina qui. E abbiimo poi dopo il vecchissimo presemolo del 1975. Peccato per questo mini xeprino che posso anche rimuoverlo, tanto non causa niente, era perché faceva anche su Amazon, ecco, l'abbiamo appena rimosso, veniva 2 euro, la spedizione è di 3 euro, però è venuto 2 euro, però che viene a Monza. E bene, il video si finisce qui, allora ciao. Ciao.